Partenze rispettate col bollino rosso su strade ed autostrade italiane nel secondo weekend di agosto. Prese d'assalto le principali arterie, fra le quali il grande raccordo annulare di Roma, la A3 Salerno-Reggio Calabria e l'A14 sulla dorsale adriatica fra la Romagna e l'Abruzzo. Aumento di intransiti intorno al 10%, favorito anche da condizioni meteo favorevoli e con molto caldo.